La curva esploderà in un boato che farà treman la terra e mar. La curva esploderà in un boato che farà treman la terra e mar. La curva esploderà in un boato che farà treman la terra. La curva esploderà in un boato che farà treman la terra e mar. La curva esploderà in un boato che farà treman la terra e mar. La curva esploderà in un boato che farà treman la terra e mar. La curva esploderà in un boato che farà treman la terra e mar. La curva esploderà in un boato che farà treman la terra e mar. La curva esploderà in un boato che farà treman la terra e mar. La curva esploderà in un boato che farà treman la terra e mar. La curva esploderà in un boato che farà treman la terra e mar. La curva esploderà in un boato che farà treman la terra e mar. La curva esploderà in un boato che farà treman la terra e mar. La curva esploderà in un boato che farà treman la terra e mar. La curva esploderà in un boato che farà treman la terra e mar. La curva esploderà in un boato che farà treman la terra e mar. Siamo noi, Siamo noi, Siamo noi. Siamo noi, Siamo noi.